Hai mai provato quel misto di delusione e rabbia verso qualcuno che ha avuto successo senza di te? Questa è proprio la sensazione che travolge Ezra in Love, Reason, Get Even, Ask Mantic Intikam, quando scopre quanto la vita di Ozan sia cambiata. Ciao e benvenuta su Serie Turche Sub Italiano. Oggi esploreremo insieme le dinamiche di questa incredibile serie turca che appassionerà molti in arrivo il prossimo 13 novembre gratis su Mediaset Infinity, tra colpi di scena e retroscena imperdibili. Nel cuore di Istanbul, Esra si sveglia da un sogno in cui si immagina una donna d'affari ricchissima, accolta con rispetto in una villa lussuosa e circondata da collaboratori che le portano persino il denaro in piccoli bauli. Ma il sogno si interrompe bruscamente. Esra cade dal letto e trova suo fratello Eko, che le chiede, senza troppi complimenti, 20 lire in prestito. Lei si riscuote dal sogno e, raccontandolo a Eko, lui ironizza dicendo che l'unico posto in cui potrà vedere tutta quella ricchezza è proprio nei suoi sogni. Inizia così la corsa mattutina verso il bagno, tra lotte familiari e piccole incomprensioni quotidiane. Intanto, il padre di Ezra, Yalcin, tenta ancora una volta di convincere sua moglie Menekşe a finanziare un nuovo progetto, una lenza intelligente, che secondo lui rivoluzionerà le loro finanze. Ma Menekşe, pratica e scettica, rifiuta subito, ricordandogli di smettere di infondere false speranze. Mentre sfoglia il giornale, però, Menekşe nota una notizia inaspettata. Il successo straordinario di Ozan Korfali, ex marito di Esra, diventato CEO di un'azienda tecnologica valutata a 100 milioni di dollari. Spaventata che Esra possa leggere la notizia e rimanerne sconvolta, la famiglia cerca di nasconderle il giornale. Ma la curiosità di Ezra è sveglia e, percependo l'insolito comportamento dei suoi familiari, esce di casa, recandosi al lavoro. Le immagini di Ozan, celebrato come imprenditore dell'anno, appaiono ovunque, sui giornali, nei cartelloni pubblicitari, fino a quando, sull'autobus, anche lei riesce a intravedere il suo volto e il titolo a lui dedicato. Colpita, realizza quanto la sua vita sia cambiata e, in un attimo di confusione, sviene. Una volta ripresa, inizia a raccontare al passeggero accanto della sua storia con Ozan, suscitando l'attenzione di tutti. Nel frattempo, durante la cerimonia di premiazione come imprenditore dell'anno, Ozan ringrazia il suo team per il loro supporto, riconoscendo il valore del lavoro collettivo dietro il suo successo. Ma a casa di Esra l'effetto è ben diverso. Eko, il fratello, protesta con i genitori, domandando perché nessuno l'abbia fermata quando ha deciso di separarsi, sentendosi come se avesse perso un cognato da 100 milioni di dollari. Il risentimento di Ezra cresce quando, durante il lavoro al bar, ascolta commenti ironici su Ozan e su come, dopo il divorzio, la sua vita sia cambiata, mentre la sua è rimasta la stessa. Esasperata dai commenti, Ezra perde la pazienza e finisce per litigare con alcuni clienti, al punto che viene trattenuta dalla polizia. Anche se prova a mantenere il suo orgoglio e a risolvere la situazione senza l'aiuto di Ozan, alla fine Zeynep, la sua collega e amica, si preoccupa e lo contatta. Ciao, sono Matilde di Serie Turche Sub Italiano. Benvenuta o benvenuto nel nostro canale. Oggi ci immergeremo in un racconto ricco di emozioni, tensioni e colpi di scena. Se ancora non lo hai fatto, iscriviti al nostro canale ed attiva tutte le notifiche tramite la campanella. Così puoi rimanere in costante aggiornamento sulle ultime novità delle nostre serie turche. Ozan si presenta alla stazione di polizia e, con uno sguardo intenso, osserva Esra senza che lei se ne accorga subito. Gestisce la situazione con calma, liberandola senza troppi problemi. Ma Esra, osservando l'atteggiamento deferente degli agenti verso Ozan, si sente ferita dal confronto con l'immagine di successo del suo ex marito. Esplode in un litigio con lui, una discussione tesa che termina con Ozan che se ne va. Qui inizia un momento di riflessione, dove Esra e Ozan, separatamente, rivivono nella mente episodi dolorosi del loro passato,
tra cui l'incendio che distrusse il locale dei genitori di Esra e il periodo difficile che portò al loro matrimonio e, infine, al divorzio. Scopriamo quanto il conflitto tra loro sia intenso, alimentato dalle difficoltà economiche che Esra ha vissuto, sacrificandosi per sostenere le ambizioni di Ozan. Nonostante il tentativo di Ozan di rassicurarla, Esra era ormai esausta e disillusa e decise di porre fine al loro rapporto, dicendogli addirittura di non aver mai provato per lui un vero amore. La tensione si accentua ulteriormente quando si scopre che l'idea dietro la fortunata applicazione di Ozan nacque proprio da un suggerimento di Esra, un'idea alla quale lui ha dato forma e che ha portato al suo successo senza riconoscerle alcun merito. Nel frattempo, Esra, determinata a mostrarsi indifferente, cerca di convincere se stessa e la famiglia che il successo e l'aspetto di Ozan non la influenzano. Ma Ekrem, il fratello, le ricorda scherzosamente che la famiglia a volte sembra più un insieme di avversari che di alleati. Tuttavia, quando scopre che Ozan ha mantenuto il suo vecchio numero di telefono, una domanda sorge spontanea. Potrebbe ancora aspettare un suo contatto? Ti stai chiedendo come evolverà questa storia d'amore e rivalità? Scrivilo nei commenti e dici cosa ne pensi del ritorno di Ozan nella vita di Esra. Mentre è a letto, Esra riflette su come Ozan sembri averla dimenticata e, nonostante il disprezzo, non riesce a liberarsi completamente del ricordo di lui. Anche Ozan, mentre lavora, si ritrova a ripensare a lei. La mattina seguente passa davanti al bar di Esra senza farsi notare e la osserva a distanza, rendendosi conto delle difficoltà che affronta. La contatta poi, proponendole un incontro per discutere di una questione importante. Condividi questo video con chi, come noi, ama le serie turche, ed in particolare questa, e non dimenticare di cliccare un bel like. Ricorda, il tuo supporto per noi è importante. Esra, determinata a fare buona impressione, inventa una scusa per assentarsi dal lavoro, passa dal parrucchiere, va a fare shopping e si prepara con cura per l'incontro. Anche la famiglia la segue con apprensione, in particolare Eko, che prega affinché lei possa riappacificarsi con il cognato da $100 milioni. Arrivata all'azienda di Ozan, Esra rimane colpita dall'ambiente moderno e lussuoso. Quando entra nel suo ufficio, lo ringrazia per l'aiuto del giorno precedente e gli domanda il motivo dell'invito. Ozan le spiega che, dopo aver riflettuto con il suo avvocato, ha ritenuto necessario offrirle un contratto. Esra dovrebbe impegnarsi a non disturbare più la sua vita e a non usare più il suo nome, in cambio di una somma consistente. Questa proposta inaspettata la lascia senza parole. Si delinea qui un contrasto sottile tra i sentimenti che Esra prova per Ozan e la sua determinazione a mostrarsi indipendente. Il mondo che Ozan ha costruito intorno a sé e la sua ascesa sembrano inaccessibili per Esra, ma la voglia di dimostrare il suo valore è altrettanto forte. Riuscirà a resistere o il destino dei due è già scritto?